Ha riportato gravi lesioni sulla testa, sul viso e in diverse parti del corpo. Se la caverà con 10 giorni di prognosi il cassiere 61enne di Spresiano del Despar che ieri sera in prossimità dell'orario di chiusura, pistola puntata alla tempia, è stato preso violentemente a sprangate dal rapinatore, un 62enne sardo che voleva assaltare appunto il supermercato di via Cavour in pieno centro a Conegliano, a pochi metri dalla sala da tè assaltata pochi giorni fa. Quella che adesso si riprenderà entro breve. E niente, vorrei fare un ringraziamento innanzitutto al cliente che si è prodigato insieme appunto al collega a cercare di fermare l'aggressore, ma anche alle forze dell'ordine che sono state prontamente e rapidamente qui sul luogo in modo da appunto chiudere il cerchio nel modo migliore di tutti. Subito arrestato infatti il bandito dai carabinieri, chiamati in centrale da un cliente che si trovava a fare la spesa al supermercato mentre un secondo interveniva a difesa del cassiere scagliandosi impavido contro il rapinatore. È stata fondamentale la segnalazione al 112 da parte del privato cittadino che ha permesso ai militari dell'arma che erano già presenti in zona di intervenire con tempestività e impedire la fuga al malfattore. Subito arrestato infatti il bandito dai carabinieri, chiamati in centrale da un cliente che si trovava a fare la spesa al supermercato mentre un secondo interveniva a difesa del cassiere scagliandosi impavido contro il rapinatore. Quello di ieri è il quinto assalto in appena poco più di un mese a Conegliano e sebbene il rapinatore seriale delle farmacie sia stato arrestato dalla polizia proprio in questi giorni, tra i commercianti le ore in negozio scorrono all'insegna del terrore. Alla fine più la paura che il danno in sé, perché comunque vedersi di soppiatto arrivare una persona così malintenzionata diciamo che non fa mai piacere. I cittadini non devono avere nessuna paura perché noi abbiamo proiettato sul territorio un servizio di pattugliamento rinforzato e contiamo sulla chiamata al 112 di segnalarci fatti, movimenti o cose sospette perché interveniamo prontamente.